dare la parola alla signora Angeliki Zavara, che parlerà, che appartiene al Centro di Storia e Civilizzazione di Bisanzio di Parigi, come anche all'Istituto Ellenico di Studi Bizantini e Post-Bizantini di Venezia, e lei parlerà del Mediterraneo orientale, reti commerciali di mercanti veneziani fra Tana e Mar Caspio, oltre il Mediterraneo. Grazie, prego. Tana fu per i veneziani una delle porte d'accesso agli immensi territori dell'Eurasia e ai loro mercati. Sicuramente esse era l'accesso più facilitato perché a nord del Mar d'Azov, protratto verso le steppe che si intendevano raggiungere. In questo intervento ci occuperemo dei viaggi di mercanti veneziani, soprattutto tra Tana e il Mar Caspio. Saranno trattate alcune conclusioni basate su una ricerca più ampia, costruite su documenti archivistici editi e inediti. Questo materiale consiste in atti notarili, deliberazioni di consigli dello Stato, atti giudiziari, accordi privati, lettere, conti e libri contabili. Innanzitutto proviamo a rispondere alle seguenti domande. Quando furono effettuati questi viaggi? In che condizioni? Quali furono le situazioni che favorivano o impedivano tali viaggi? 3 furono i fattori che influenzarono principalmente l'attività dei veneziani nell'entroterra eurasiatico, la situazione politica dei territori visitati, le relazioni tra Venezia e l'Orda d'Oro e le altre formazioni politiche nella zona e infine le guerre con Genova. Le prime menzioni di tali viaggi mercantili compaiono negli archivi dopo il trattato tra Venezia e il Khan Uzbek del 1332. Non possiamo escludere, anzi possiamo supporlo, che ci fossero campagne commerciali a partire da Tana ben prima di questo accordo. Nei 10 anni che seguirono ci sono continue testimonianze di vari viaggi, sempre a scopo commerciale. In questo periodo possiamo contare almeno 2 viaggi ad Astrakhan, 7 in Cina e 1 in India. Una carta dei territori, e questa è la pergamena relativa al viaggio a Delhi. E sempre alla ricerca di profitti che avrebbero cambiato la vita e spinti anche dallo spirito di avventura. Un tragico episodio che ebbe luogo a Tana mise fine a questo periodo positivo per i veneziani. Nel 1343 alcuni veneziani uccisero una famiglia locale in un agguato notturno e in seguito alla ritorsione causata da questo crimine, molti latini che operavano in queste parti furono uccisi, imprigionati o costretti alla fuga. Negli anni che seguirono i veneziani, ma anche i genovesi, in una precaria collaborazione fra loro, provarono a raggiungere un accordo con il Khan Janibek in modo da poter tornare ad operare a Tana. A questo accordo non si arrivò che alla fine del 1347. L'epidemia di peste che colpì i territori del Mar Nero e dell'Europa fu presto seguita dalla guerra veneto-genovese degli stretti fra 1350 e 1355. I termini del Trattato di pace di Milano protrassero questo periodo di allontanamento fino al 1358. In questi 15 anni, cioè fra 1343 e 1358, non ci sono testimonianze della partecipazione di mercanti veneziani a commercio all'interno del continente. Al loro ritorno, dopo la fine del divieto, i veneziani conclusero un accordo col nuovo Khan Berdi Bek. Questo accordo aprì loro le porte al commercio locale e a lunga distanza. La morte prematura del Khan fu seguita da una sanguinosa disputa per il trono, con assassini di numerosi successori, fatti che provocarono una certa instabilità nei territori dell'Orda d'Oro. Durante questo periodo di torbidi, il vero signore fu Mamai, il quale non prese mai ufficialmente il potere. I veneziani avevano ben presente questo fatto, visto che il Senato voleva inviare un ambasciatore direttamente a Mamai, il che dimostra
la qualità dei servizi di informazione che la vasta rete di mercanti e consoli veneziani poteva fornire. Oltre alla situazione nei territori dell'Orda, un altro elemento fu decisivo per influenzare la presenza di mercanti veneziani nell'interno del continente, l'ascesa del potere di Tamerlano, che divenne il vero signore dell'Asia, sia direttamente con le sue conquiste che indirettamente governando per mezzo di signori fantocci. Le sue continue campagne militari e l'insicurezza nei suoi domini colpirono la partecipazione di veneziani nei lunghi viaggi a scopo commerciale. In questo periodo, infatti, sembra che i mercanti si accontentassero di viaggi più corti, non più fino alla Cina, ma in prossimità del Mar Caspio. Quando i veneziani tornarono a Tana nel 1358, la situazione in Estremo Oriente era cambiata. La dinastia Yuan crollò nel 1368 dopo anni di rivolte e decadenza. Secondo alcuni ricercatori, i guadagni dai viaggi verso Katai non erano poi così interessanti, contando la spesa e la fatica, e insomma il gioco non valeva la candela. Questo non significa che gli affari non sono fruttuosi. Questo fatto è testimoniato dal grande numero di atti notarili redatti a Tana in questo periodo. I viaggi in cui siamo a conoscenza avevano come destinazione Sarai e Mangiar sul lato occidentale del Mar Caspio, ma anche oltre a Organzi. L'odierno Urgenza, anche se non esattamente nello stesso sito. In una serie di grazie concesse dal Senato ad alcuni mercanti che operavano a Tana, sembra che i viaggi a Sarai e a Organzi non fossero rari. Si dice di un mercante: "Pluries fuit in Organzi et in Sara, faticato personam suam, ubi acquisivit bonis mundi." Grande influenza sul commercio a Tana e oltre proveniva anche dai problemi che si presentarono a Trebisonda e la conseguente tensione nelle relazioni tra l'impero di Grandi Comneni e Venezia, con il culmine nel periodo 1374-1376. A partire dal 1376, il commercio veneziano nel Mediterraneo orientale subì un duro colpo. Iniziò la guerra veneto-genovese, detta di Chioggia, tra il 1376 e il 1381, durante la quale i veneziani ingaggiarono una lotta feroce contro i genovesi, che arrivarono alle loro porte fino a Chioggia. La guerra si concluse nel 1381 con il Trattato di pace di Torino, secondo i termini del quale Venezia fu esclusa da Tana per 2 anni, cioè fino al 1383. Nel frattempo l'instabilità politica nei territori dell'Orda d'Oro finì. Infatti nel 1380 Toctamis, discendente diretto di Genghis Khan e parente di Urus, riuscì a sconfiggere definitivamente Mamai e a riunire l'Orda d'Oro con l'appoggio di Tamerlano e al nuovo Khan, che si rivolsero gli ambasciatori veneziani al loro ritorno a Tana per un nuovo accordo. Il periodo, che va dal 1383 al 1395, fu caratterizzato dalla guerra tra Tamerlano e Toctamis. Dopo aver quest'ultimo preso il potere, invase nel 1387 le regioni caucasiche, arrivando fino a Tabriz, dove fu però respinto dalle truppe di Tamerlano. Più audace ancora in seguito, avendo stretto un'alleanza con i Khwarezmiani, avanzò nel cuore dei territori di Tamerlano, che lo respinse ancora una volta. Gli alleati di Toctamis pagarono il prezzo più alto. La loro capitale, Urgenz, l'Organzi dei mercanti, fu rasa al suolo e questo mercato fu perduto per un bel po' di tempo. La guerra continuò nelle steppe nel corso del 1390-1391, ma il Khan dell'Orda d'Oro subì una nuova sconfitta e, non contento, quando raccolse le sue forze nel 1394, invase di nuovo i territori nel Caucaso. Questa volta Tamerlano decise di mettere fine alle ambizioni del Khan. Nell'inverno del 1395 partì per una campagna militare contro Toctamis e in seguito lo sconfisse. Decidendo a questo punto di minare il potere economico dell'Orda, distruggendo i maggiori mercati del Khanato, e Tana, Astrakhan e Sarai.
Il dinamico inizio di quel periodo è testimoniato da 3 atti notarili redatti a Astrachan subito dopo l'ennesimo ritorno dei veneziani a Tana, cioè nel 1384. Seguiranno 2 viaggi commerciali fino a Samaki tra 1389 e 1392, durante i quali i mercanti passarono per i mercati principali al nord e a ovest del Mar Caspio, Sarai, Astrachan, Manjar, Derbent e Sabran. In seguito parleremo di uno di questi viaggi in dettaglio. Quando Tamerlano si avvicinò a Tana, nel 1395, una delegazione di veneziani e altri abitanti della città lo incontrò con doni e gli chiese di poter continuare a commerciare. Ma malgrado le rassicurazioni, Tamerlano entrò in Tana, massacrò e ridusse in schiavitù i cristiani che ebbero l'ingenuità di credere alle sue promesse, saccheggiò i loro quartieri e si padronì delle merci. Malgrado il fatto che Tamerlano poi si ritirò dalla zona, il suo attacco contro Tana ebbe delle conseguenze umane ed economiche sia per gli occidentali che per l'Orda d'Oro. Le perdite in beni materiali e soprattutto persone furono grandi. Inoltre anche la distruzione dei mercati di Astrachan e Sarai diede un duro colpo al commercio nell'entroterra. I veneziani caparbi non tardarono a ritornare a Tana. Dopo nuovi accordi ripresero le attività commerciali. L'instabilità politica nella zona si ripresentò con la successione di vari khan che regnavano per pochi anni. Durante questi anni nuovi torbidi, il vero signore fu Edegu, fatto ben noto ai veneziani del posto. Tamerlano morì 10 anni dopo, ma il sacco di Tana del 1395 non fu isolato. Attacchi contro Tana e la comunità veneziana furono ripetuti da Pulad nel 1410 e da Kerim-Berdì nel 1418, con sempre grandi perdite di vite umane e di beni. Questi episodi ci dimostrano che le orde in continuo movimento nella steppa, come anche un certo spirito di rapina che le animava e la mancanza di mentalità mercantile, non promuovevano gli scambi commerciali come in passato. I fattori provocarono una certa insicurezza per la libera circolazione delle persone verso l'interno. Le vie commerciali divennero pericolose e spesso inutilizzabili. Malgrado il relativamente grande numero di notai per gli anni 20, 30 e 40 del XV secolo, fatto che dimostra una certa fioritura degli affari a Tana, essi sembrano registrare solo fatti che riguardano affari locali per i mercanti veneziani. All'attuale stato della ricerca possiamo dire che la partecipazione attiva dei veneziani alle carovane o in viaggi individuali lunghi a scopo commerciale verso il Mar Caspio è limitata agli anni 20 del XV secolo. Le attività comunque continuarono perché ci sono testimonianze più tardive di scambi commerciali con carovane provenienti da Astrachan. La partecipazione però dei veneziani in questi viaggi più recenti rimane una questione ancora aperta. Quasi tutti i viaggi di questo periodo hanno come destinazione Astrachan e in alcuni rari casi i mercanti contemplavano altre vie. Ci fu un progetto per un viaggio a Samarcanda, probabilmente mai realizzato. In un documento testimoniato il raro caso di un mercante che doveva andare ad Astrachan da Tana e, contrariamente a tutti gli accordi che aveva con i suoi finanziatori, lasciò Astrachan per continuare verso sud al punto di passare per Bassora e poi risalire a Damasco e infine raggiungere Beirut, da dove finalmente si barcò per Venezia. Qualsiasi statistica sulla frequenza delle carovane sarebbe azzardata a causa della sporadicità delle testimonianze rimaste negli archivi. Ancora meno è possibile sapere in quali di queste carovane fossero presenti dei mercanti veneziani. A partire da alcuni documenti possiamo supporre che le carovane arrivassero a Tana in sincronia con i periodi degli arrivi delle mude. Alcune testimonianze dimostrano che i mercanti veneziani avevano servizio di formazione che forniva notizie sulle carovane
sui carichi e sulle date di arrivi e partenze, anche se non in maniera precisissima, cose impossibili da sapere tra l'altro a causa dei varianti del viaggio. Per esempio, il mercante Fazio Tommasini in Trebisonda contemplava il caso di lasciare questa città e andare a Tana perché le condizioni per commerciare erano peggiorate notevolmente durante il periodo di tensione nelle relazioni tra Venezia e l'impero di Trebisonda negli anni 1374-1376. Egli scriveva a uno dei suoi committenti, descrivendo la situazione e giustificandosi per l'abbandono dei suoi affari in quel luogo. Tommasini scriveva che gli affari a Tana andavano bene e che aveva informazioni da Caffa che a Tana si aspettava una carovana di 500 carri che da Organzi doveva prima passare per Astrakhan, cariche di zenzero, chiodi di garofano, macis, indago, perle, seta e altro. Da Astrakhan sarebbero ripartiti tra il 15 e il 20 novembre per la Tana. E non sempre abbiamo la possibilità di avere conoscenze più dettagliate dei viaggi commerciali in cui parteciparono mercanti veneziani, come nel caso di Andriolo Maripiero e Giannino da Mollin. Di solito quello che sappiamo è il punto di arrivo, ma raramente conosciamo le varie tappe del viaggio. Qualche volta sappiamo quali erano le merci che portarono con sé alla data o al ritorno, eccetera. Si trattava di solito di tessuti occidentali come merci di esportazione, provenienti da varie città italiane, ma anche francesi e inglesi. Si commerciava anche seta di vari luoghi di provenienza, soprattutto dalle zone a sud e a ovest del Mar Caspio, ma anche spezie commestibili e coloranti dell'Asia centrale e dell'India. Si utilizzavano i più disperati mezzi e valori di scambio per le compravendite. Le merci si portavano su carri trainati da buoi o da cavalli. A partire dagli inventari di oggetti personali di mercanti che viaggiarono, abbiamo un'idea degli oggetti in loro possesso per affrontare la vita quotidiana. Vari utensili come scodelle, coperte, vestiti e scrigni, dove spesso si trovavano documenti come note di conti, libri contabili e accordi privati. Essi avevano naturalmente con sé, visti i tempi, anche armi, come mazze di ferro, spade e archi, con i quali probabilmente confidavano di difendere se stessi e i loro beni al momento del bisogno e ovviamente soprattutto le merci, oggetto del loro lavoro. L'aspetto umano e sociale è importante tanto quanto quello economico, capire chi erano questi uomini, quali erano le loro origini e motivazioni. Osservando i documenti archivistici possiamo dire che i pionieri di questi viaggi furono i nobili. Fra loro nomi delle famiglie patrizie più note di Venezia. In seguito entrarono in questo commercio a lunga distanza anche semplici cittadini con la voglia di arricchirsi e diventarono col tempo sempre più importanti. Verso la fine del XIV e gli inizi del XV secolo, molti figli di unioni miste, essendo bilingui e conoscendo gli usi e i costumi del luogo, servivano la comunità di Tana come interpreti essenzali, sia privati che a servizio della comunità. A titolo di esempio vediamo il caso di Tommaso Ceriesa. Appare per la prima volta a Tana nel 1384, cioè al ritorno dei veneziani in questa città dopo la guerra di Chioggia. Nel maggio di quest'anno fu testimone al testamento di Primo da Ragusa, il quale aveva degli affari in Astrakhan. Tommaso sposò in Tana con Lucia, vedova di Pietro da Bologna, in precedenza abitante a Candia, noto anch'esso per dei viaggi nell'entroterra eurasiatico. Tommaso visse gran parte della sua vita in questo avamposto veneziano per circa 30 anni. Fu uno degli esecutori testamentari di Cristina Cicogna, ex schiava di Marco Cicogna, uno dei mercanti che nel 1390 andò a Samacchi. Come vedremo in seguito, è madre di uno dei suoi figli. Come provano i documenti notarili, Tommaso aveva una vastissima rete di conoscenze, sia con altri veneziani e latini, sia con delle persone locali. Aveva affari commerciali con Andreasio Giustinian, il quale nel suo testamento menzionava 2 scatole di corallo che Tommaso portò ad Astrakhan.
Nel 1408, quando il Senato volle risolvere il problema del Terraticum, cioè l'affitto per il territorio che occupava il quartiere veneziano a Tana, fu scelto Tommaso Ceriesa come ambasciatore a Degù, essendo la persona giusta per la missione in situ, almeno secondo le informazioni raccolte a Venezia sul suo conto. Questa scelta dimostra l'ottima conoscenza di Tommaso del territorio e l'ambiente e la sua esperienza di viaggi all'interno del continente, tanto che il Senato lo aveva caratterizzato come ottima e necessaria persona ad hoc. Un caso campione esemplificherà quanto detto prima. Siamo in uno dei periodi più interessanti menzionati in precedenza, quello che va dal 1383, dopo la guerra di Chioggia, e fino al 1395, data del sacco di Tana da parte di Tamerlano. Si tratta in realtà di due viaggi che seguirono più o meno lo stesso itinerario e si svolsero nello stesso periodo e, caso più unico che raro, sono testimoniati anche in due libri di conti. Qui in seguito parleremo del primo in ordine cronologico. Il primo libro di conti apparteneva a Giannino da Molin e copre il periodo che va dal 26 luglio 1389 fino al 26 agosto 1390. Alla fine del libro i conti continuarono per mano di Andriolo Malipiero. Queste scritture contabili sono datate il 20 dicembre 1390. Si tratta di un libro giornale nel quale i conti sono registrati giorno dopo giorno, mentre i numeri al margine di ogni conto sembrano riferirsi a un libro a partita doppia che purtroppo risulta per il momento perduto. Esso è costituito da 32 fogli, di cui solo 16 sono scritti. Grande parte del libro è illeggibile a occhio nudo e la sua trascrizione è stata possibile solo con l'uso di lampada ultravioletta. Altri conti sfusi, lettere, note aggiungono informazioni o contribuiscono alla compressione parziale del libro. Il giovane Andriolo Malipietro partì da Venezia insieme al suo ancor più giovane cognato Giannino da Molin 2 anni dopo il suo matrimonio con Margherita, sorella di Giannino. Tutti e due fecero il loro testamento tra marzo e aprile 1389 in vista del loro viaggio a Tana. Questo viaggio era parzialmente finanziato dalla madre di Andriolo, Betta, che era vedova. Una volta a Tana partirono per inoltrarsi verso il Mar Caspio. A partire dal libro di conti e da altri documenti possiamo ricostruire l'itinerante. Con loro viaggiarono anche 3 fratelli Malipiero, probabilmente cugini o parenti di Andriolo, Marco Cicogna ed altri. Giannino aveva al suo seguito una schiava Circassa e 2 servi che viaggiavano su 4 cavalli, mentre Andriolo aveva una schiava, 4 servi e 6 cavalli. Il 20 novembre 1389 i mercanti erano ancora a Tana e all'inizio di marzo 1390 possiamo con sicurezza dire che fossero ad Astrakhan, forse dopo essersi passati per Sarai. Le date nel libro di conti corrispondono alla durata del viaggio da Tana a Astrakhan menzionata nel manuale di mercatura di Pegolotti. In quest'ultima città i nostri mercanti si sono dati a vari scambi commerciali. In seguito proseguirono verso sud-ovest, diretti alla città di Manjar, nella regione di Qum, nel nord del Caucaso. La tappa successiva fu Derbent, nel Dagestan, sulla costa del Mar Caspio. Essa si trovava sulla stretta striscia di terra costiera tra il Caucaso e il Mar Caspio, passaggio quasi obbligatorio per andare verso le zone produttrici di setterie e verso la Persia. In seguito più al sud, sempre vicino alla costa, giunsero alla città di Sabran, come menzionata nei conti, che può essere identificata con Sabaran o Sabran tra Derbent e Baku nell'odierno Azerbaigian. Giannino purtroppo morì a Sabran tra il 26 agosto 1390, quando è datata l'ultima scrittura sul suo libro giornale, e il 20 dicembre, quando appare già morto nei conti di Andriolo, riguardi la commissaria di suo cognato. In questa città furono lasciati
la sua schiava e i suoi servi ammalati, probabilmente dallo stesso male contagioso che uccise anche il loro padrone. Infatti Adriolo contò le spese di viveri per Giannino e il suo seguito soltanto fino a Sabran, dove fu seppellito per 25 bisanti. In un'altra registrazione nel libro, Adriolo menziona di aver pagato una grande somma per conto della successione di Giannino per magnaria, cioè una bustarella, diremmo oggi, al signore di Sabran e al Cadì. La somma è a 4 cifre, delle quali la prima è 1 e l'ultima 0, e per conseguenza si tratta di una somma superiore ai 1000 bisanti. Per l'interpretazione di questa voce di spesa possiamo ancora una volta contare su Pegolotti. L'uomo d'affari fiorentino, seguendo probabilmente le pratiche in uso dai mercanti, consigliava a chi intraprendesse il viaggio da Tana a Catai così: in caso in cui un mercante morisse nei territori tra Tana e Catai, il signore del posto o i suoi ufficiali avrebbero preso i beni e le merci del defunto, e per questa ragione un compagno di viaggio del mercante morto avrebbe dovuto presentarsi come suo fratello, se il vero fratello non avesse viaggiato con lui, per poter recuperare i suoi beni. Quella sembrava essere una pratica ben consolidata a quest'epoca, e Andriolo avrebbe quindi dichiarato di essere forse un fratello di Giannino, in modo da recuperare i suoi beni e riportarli a Tana. Ma per far questo avrebbe dovuto pagare varie somme alle autorità locali. La compagnia continuò malgrado tutto il suo viaggio verso Samaki, dove arrivarono probabilmente nel dicembre 1390. Qualche tempo dopo, il 20 dicembre, Andriolo morì anch'esso a Samaki, lasciando i suoi beni insieme a quelli di suo cognato nelle mani di un compagno di viaggio, Marco Cicogna. Sembra che anche quest'ultimo abbia distribuito stoffe e denaro ai due cadì per ottenere i permessi necessari per portare via le merci e gli effetti personali dei due uomini. Alcuni di questi furono venduti durante il viaggio di ritorno. Dei beni e il denaro ricavato furono consegnati al console di Tana per trovare il suo giusto cammino alle mani delle famiglie a Venezia. Il console avviò in seguito un'inchiesta sul destino di questi beni, visto che nutriva dubbi sulla veridicità delle dichiarazioni di Marco Cicogna. Le note che prese il console sono molto istruttive a proposito di questa campagna commerciale, le relazioni tra mercanti e la loro quotidianità durante questi viaggi. Nel libro di conti appaiono vari nomi di persone locali. Si possono contare più di 20 nomi tra mercanti, come Kozano Radin da Derbent, interpreti come Ibrahim, pesatori come Akboga, Bobus e Maometto, e sensali come Boran e i suoi compagni. 14 mercanti occidentali, quasi tutti veneziani, sono menzionati nel libro di conti. Con essi Giannino e Andriolo avevano affari sia di natura finanziaria che commerciale. Per dare qualche esempio, Marco Bembo aveva prestato soldi a Giannino a Tana, come anche Marco Gussoni, al quale Giannino doveva restituire la somma a Strachan. È quasi certo, e sempre a partire dai conti, che anche questi due mercanti seguirono lo stesso itinerario. Una lettera di cambio di Piero Nadal sarebbe stata consegnata da Strachan. Giannino e Andriolo insieme a Marco Bembo nel giugno del 1390 acquisirono 530 fosche di caviale a prezzi che oscillavano tra 15 besanti e mezzo e 16 e mezzo. Le merci principali menzionate nel libro giornale di Giannino erano il caviale, la cera, il miele, il mercurio, il piombo, la seta e soprattutto la seta Talani, le cotonine, le tele di Samastro, Sinopi, Siria, anche delle tele di Rennes. Su queste merci gravavano varie spese come la pesatura, il carico, lo scarico sui carri, le corde e il legare delle merci, il trasporto coi portatori e sui carri, i costi di magazzino, la mediazione commerciale, infine le imposte sul commercio, come il noto commercio e altre imposte locali. In breve possiamo limitare il periodo della
grande epopea veneziana dei viaggi eurasiatici, verso la Cina e India agli anni tra il 1332 e il 1343. A quanto a questi, non dobbiamo tralasciare i viaggi meno esotici e sicuramente più frequenti e remunerativi verso l'area attorno al Mar Caspio. Sicuramente la situazione politica a Venezia, nel Mediterraneo orientale e nei territori dove si muovevano i mercanti veneziani, influenzava la realizzazione dei viaggi. I relativamente pochi documenti oggi conservati in archivio testimoniano la partecipazione in prima persona dei veneziani in varie campagne commerciali e nell'entroterra eurasiatico. Per la maggior parte gli itinerari seguiti li portavano a Sarai, Astrakhan al nord del Mar Caspio e alla sua parte occidentale, cioè a Manzar, Derbel, Sabran e Samaki, ma anche oltre e adesso a Durgens. Alcuni mercanti seguivano altri itinerari alternativi, ma in modo estemporaneo. I veneziani che operavano in queste zone si preparavano con tutto l'occorrente per la vita in strada, armati e carichi di merci. Nella grande maggioranza dei casi si tratta di scambi di tessuti occidentali con seta, caviale e specie. Il nostro caso campione, a causa della ricchezza delle informazioni fornite da un libro giornale e da vari altri documenti, si dà l'opportunità, per quanto sia possibile, di ricostruire in linea di massima uno di questi viaggi commerciali, le tappe del percorso, le merci, la pratica degli scambi commerciali, le persone incontrate, la rete di conoscenze, i compagni di viaggio e infine le storie umane e i drammi che molte volte accompagnavano le avventure in terre straniere e lontane da casa. Grazie. La ringrazio molto, dottoressa Zavara, per questa comunicazione molto ricca e molto importante e basata su ricerche profonde negli archivi di Stato di Venezia. Senz'altro ci sono scoperte valorosissime, direi. E adesso possiamo passare alla discussione e dunque vorrei invitare i nostri relatori per discutere e per anche partecipare alle risposte, rispondere alle domande possibili. Prego. Dunque, se ci sono domande, prego. Ho una domanda perché Chris, devo fare in italiano o in inglese? As you prefer. You can do it in English or in Italian, as you prefer. Well, as he spoke in English, I'll do it in English. Okay. Now, I want to ask about the embargo because I thought about this a lot because it's the context for the rebuilding of the Palazzo Ducale. And reading the letters published by Stussi in his book about dialect, he has some extraordinary letters about merchants who disobeyed the embargo and went through great agony when making their testament because they thought they would be damned and apologizing because they had to continue trading because they needed to support their families and they hoped that God would understand. But in dialect, it's very, very emotional and poignant. And I just have this feeling that the embargo is more theoretical and perhaps official, but that in private, many merchants, or some merchants, continued to trade in Alexandria. Would you agree with that? Just add something to what you said. We have a very interesting information in the Grazie, in the archives of Venice, just apologizing for having violated this. Yes, probably. No. Yes.
Yeah, thank you for the question. Got excited at first. I think you speak of different letters than I first had in mind of Stussy. Just wanted to let you know I found another one, or well, a private collector contacted me. There is one more letter, dialect, but that's a slightly different time. You speak of letters from the first half of the 14th century. Right, because it is not a, yes, Stussy published also like late 14th century letters. But anyway, yes, I think that's a very important part of how not just Venetians, how Italians, well, Christian merchants, whatever, Latin Christian merchants coped with embargoes. So on one hand, there is, I would say, on the highest level, let's say, on the meta level, there is a concept of how people should cope with that. So how the papacy would like, the papacy and her allies would like people to cope with it. And that is not by interrupting trade. That's Guillaume Ade, who is particularly crazy in this respect and doesn't understand that trade is important. But I don't think that this is really meant to be. So I think on the meta level, we can say is there the response, or the intended response is come to Famagusta or come to Rhodes. So that at least, you know, the good people, the crusaders, have something from the trade. So that would be the meta level. Then I would say on the meso level, sort of the community response, well, I shouldn't talk about that because this is really Professor Ortalli's speciality. As he showed, there is the community as well tries to attack the embargoes. For instance, juridically, by saying, well, remember the little quote I had up, the conditio humana veneziana or conditio veneziana is trade, and therefore this is not licit, and you cannot really do that. And then, what you just pointed out, I think on the individual level, there is a response. And this response is to continue trade, of course, in many cases. And Michael Carr also recently published a piece on, well, this individual response on the demands then made to the papacy to be forgiven, to receive a pardon for this practice. So yes, I agree with you. It certainly continues. Trade continues to a certain extent. I do think it has an impact on the level of trade. Difficult to prove, unless we would find compelling and sufficient archaeological evidence, but probably very difficult. I would say that yes, although they continue, they feel it is a problem. Otherwise, they wouldn't struggle this much as you see in the letters, or as you see it from the fact that they actually apply to the papacy to be pardoned for this practice. But I think because there is this possibility to be pardoned for it ex post, this is in itself a coping. So I guess for some it's probably not even this much of a mental, spiritual struggle, because I think, well, it's very easy. This is all a commercial transaction. I do my trade, and then afterwards I pay something to the papacy, and it's fine. But I think some others, obviously, they took that very seriously, and they're really afraid. But they felt, yes, it's their conditio, well, their specific conditio humana, and therefore they have to continue trade. Thank you. Professor Belk has a question. No, just a comment on this issue, debate, yes, or issue or discussion. I don't think that, you know, pointing to one or two or even 5 examples that prove that some people continued to trade is significant enough to be described as a phenomenon, a general phenomenon, of course. What is probably more significant is the development of alternative routes of trade, like the one through Cyprus and Laiazzo, yes, which is quantitatively much more impressive than a few examples of people who did trade, you know, directly with Alexandria. So I think the quantitative element is here important, and we should not be,
easily, impressed by a few examples, but look for more general, continuous, development of a new, route of trade, of a new waterway, for instance, or a port like Laiazzo, which became for a short period very important, is probably more significant in this respect. I don't know, more significant. I mean, I find it very difficult to quantify, but I would agree with Deborah that certainly there was a continuity. Otherwise, it would have been much more. I would suspect it would have been more cumbersome and more slow to really, put this into work or profit from the exemption received in 44. But in 45 already, it's like 8 and 6 ships or something. It's like it's a very, very quick and strong response, and of course, then it takes a little bit long until things settle down. But so I would say I find it convincing that there was maybe not huge, but there was a sufficient remainder or a sufficient line of continuity, a sufficient number of people still knowing how this works, which allowed to kick it up again. But then on the other hand, I agree with that it had an impact, the embargo had an impact, and Famagusta and Laiazzo until 47, but very short, for a relatively short time, but certainly Famagusta for a longer time became very, very important. And there again, we see that after 45, Famagusta is not just abandoned by the Venetians. The Venetians continue to travel to Famagusta, and as I pointed out, that there's sort of a conflict of interest. So yes, I agree with that's very significant. So it really has an impact. Well, but speaking about restrictions, we must bear in mind that the level of restrictions in the end of the 13th century and in the midst of the 14th century are two different things, because papal, let's say, position was different. And of course, when it was very, I must say, severe at the end of the 13th century, it was not severe at all in the mid of the 14th. That's the question. The level of papal authority at this time also. No, absolutely, and the papacy also needs money, and there's certainly development there. Thank you. Any other questions? Well, if there are no questions, may I comment on two, let's say, excellent papers, because it was very interesting, all that we heard today. And I was just thinking about different ways of management in the ships, and also what products they had aboard of the ships and how they were supplied. And it's very interesting to say that when, for instance, they had to cross the Black Sea, and it was sometimes difficult to just go to different ports, because the political situation there was not very comfortable for Venetians. Then they had to take more provisions aboard, and then they were very, let's say, cautious of what they took. And there is also another subject, criminality on board of the ships. And we had many, many interesting examples of how, let's say, controversies that were among different nationalities and different people affected during the voyage. And another very interesting subject is wine that was supplied aboard of ships, and how wine was combined with water, because water was not a good thing to, let's say, to have when you have a long distance trip, because water was corrupted and water was not very good. That's why they combined water and wine. And I have a very interesting reference just for Genoese navigation, not for Venetian, when it is said, well, for good people it will be wine, for ordinary people it will be water. That is interesting. But it's not an occasion. It's just what they had, because, for instance, one, let's say, sum of money was paid for servants, and merchants had to pay double. That's why it was different kind of what they ate, different kind of chiba, as they say.
Well, I beg your pardon. And I would like just to say a few words about excellent paper of Dr. Zavara, which contributed a lot of working on the documentation on Tana, Trebizond, the whole region. I would just to mention one interesting document that I discovered in the archives of St. Petersburg. It was just a notarial act, a very rare one, where there was a discussion of a voyage of 1391 and 92 and 93, I don't remember now the exact date, but before this great attack of Tamerlan against Tana, just before. But he was preparing this attack. It's clear that he was preparing. At this very point, there is an interesting information of in San Marcadante. I just was thinking what San Marcadante is, and then I disclosed that it is Samarcanda. It's clear, so it was just a voyage from Tana to Samarkand. That's just an addition to what Dr. Zavara said. So it's quite interesting information because it was just at the point of war. The war was already open, and malgrado, as the Italians say, nonostante this, they made such kind of voyage which is very dangerous at that time. Well, it's just a small comment. If there are any other questions, you're welcome. Se non ci sono domande e non ci sono problemi, tutto è chiaro, tutto è risolto. Vi ringrazio tutti e ci vediamo domani e possiamo continuare le discussioni volendo. Le ringrazio, tante belle cose.